Buongiorno. Da tutto a livello e poesie d'amore, introduzione di Antonio Ghirelli, edizione integrale, grandi tascabili economici, Newton, se si può trovare questa, ma si può trovare in tante edizioni, di Antonio De Curtis, Napoli, tu e io. Io voglio bene a Napoli, perché è un paese mio. È più bella una femmina carnale e simpatia, e voglio bene a te, casin napolitana, perché siccome a me, con tante cose a mano, sai scrivere, sai leggere, parole passione, sai ridere, sai chiagnere, sentendo una canzone. Napoli tu e io, siamo tre innamorate, siamo una cosa sola, gentile e appassionata. Noi siamo figlie di Napoli. Omer, Margellina, quando si dice Napoli? Sanno Managgi. Allora, questa non mi permetto di commentare verso per verso dopo verso, perché è scritta dal grande Antonio De Curtis, poeta, artista, poeta, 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 primo poeta di Napoli del Novecento. Forse perché ha agito su tante variabili dell'arte, dal mimo, quindi la danza, anche nei suoi film, parodizzata, ma non solo. Il cinema. La contestazione sociale della società sublimata, questa contestazione in modo comico, triste e allegro, in modo poetico, in modo drammaturgico, in modo teatrale, dal canovaccio all'improvvisazione. Anticipando anche cosa è l'attore moderno, contemporaneo. Cos'è Totò? Totò è tutto per questa città. A livello poesia emblematica. Totò, Antonio De Curtis, il principe, è l'amore per questa città dei contrasti, vissuta, sofferta, amata dalla fame, al minimo successo che lui ebbe, non ufficiale durante il corso della sua vita, ma concreto, quello che ha fatto, resta. Da dove viene? Sì, nato a Napoli. Sepolto anche in Napoli, nel cimitero più grande che c'è, a Napoli. Voluto tornare a Napoli, nonostante la sua vita fuori da questa città e la sua carriera fuori da questa città, carriera attoriale, teatrale e cinematografica, poetica. Se non fosse stato lontano da questa città, non avrebbe potuta nominare regina. Regina, sua sposa, io, tu e Napoli. Quindi io, tu e Napoli. E io, l'amore. E l'amore per Napoli. Che lui ha vissuto, secondo me, con ogni sofferenza di restarci. Amandola profondamente, la fame, il bisogno, la guerra, la liberazione. Dopodiché, vivendola, capendola, assimilandola, soffrendola,
potuto dire: Napoli, tu sei la mia sposa, tu sei la mia regina, io, te l'amore è Napoli. E questo mi sento di poterlo condividere, perché io non nativa, cioè nativa napoletana, ma provenendo dalla immediatamente, sono italiana per qualche generazione sicuramente, per parte paterna e materna, patriarcale, ho voluto, nonostante sia stata fuori, ho voluto io vivere questa terza terra di contrasti e di contraddizioni, e solo in questo modo studio, rimando agli spigoli, agli angoli della stessa Napoli, questa terra si ama, se la si soffre, se si vive la sua contraddizione, se si diventa la contraddizione di Napoli, se si diventa Napoli, io, te e la regina. Quindi una cosa sola, dice, siamo una cosa sola. Io, te, che stai guardando, anche se non sei di Napoli, prova ad amarla, al di là del paesaggio, al di là del presepio, al di là dei pastori. Ama ogni angolo, ogni pietra di questa città. Amando anche la montagna, il Vesuvio, amando la sua magmatica, energetica, fondamentalità, basilarità, che porta a cosa? Porta vita, porta musica, porta amore, porta emozioni. Quindi questo terreno di Argon, fatto soprattutto di argon, cosa ci rende? Vediamo tante belle le ragazze napoletane, campane, dove ci sono questi territori, queste terre piene di, dalla solfatara all'argon del Vesuvio, queste terre piene di vitalità, energia, magnetismo, cosa portano? Portano energia nonostante le disgrazie della storia. Napoli che si rialza, e anche se non si rialza, rimane Napoli. Napoli non si è mai abbassata, né, sebbene abbia perso tutte le sue battaglie. Abbiamo vinto lo scudetto. L'abbiamo vinto. Vabbè, ce l'abbiamo fatta. Io sono contenta. Sono contenta di questo perché non è niente. Ricordo il primo scudetto, non era niente. Ma cos'è per chi vive con niente? È tutto. Buona serata e grazie Napoli che mi hai offerto la possibilità di stare qui. Grazie ai miei genitori che mi hanno dato la possibilità di stare qui, nonostante io l'abbia sofferta, perché altrimenti non avrei potuto volere bene, amare ogni piccolo contrasto, ogni piccola contraddizione, ogni piccolo sentimento. La rende unica. Qui fu Napoli e qui Napoli resterà, ripeto, resterà al di là di tutto, al di là che il Vesuvio radi al suolo la città. Napoli resta, non perché ci sono io, ma perché c'è tutto quello che è stato scritto, detto, impresso. E quindi
onore e lieta di menzionare i grandi napoletani. Oggi tutto, basta vostro Massimo Troisi, ci sarebbe Edoardo, ci sarebbe di Scarpetta, ci sarebbe teatro, ci sarebbe i drammaturghi, ci sarebbe chi è venuto qui e l'ha resa quella che c'è, più armonica, più visibile a se stessa e al mondo. La musica, la canzonetta, la canzone. E anche chi c'è stato, Boccaccio, c'è stato Petrarca, ci sono stati grandi. Non potevano non essere qui. Non potevano non essere qui. Da scrivere anche dell'amore. Sofferto. E quindi decantato, cantato. Perché l'hanno vissuto. L'amore non è solo triste o solo allegro.